Recentemente, ad una visione privata, il mio vicino di poltrona, che era un giovane critico, si è stupito perché ho fatto un accenno dicendo: "Ah sì, questo me l'aveva detto anche Sergio Leone". E lui mi ha guardato dicendo: "Ma come, lei ha conosciuto Sergio Leone?" Con uno stupore come se avessi conosciuto Lumière, l'inventore del cinema. E mi sono reso conto che il tempo è passato e che davvero per un giovane critico o un giovane qualunque può essere suggestivo il fatto che io abbia conosciuto Sergio Leone, che ci abbia addirittura parlato, anzi, che abbia persino avuto uno spiritoso scontro con lui, uno scontro fisico, nella piscina a Cannes, nella piscina dell'albergo del Mediterraneo. Io mi sono tuffato dandomi un'aria da Tarzan perché c'erano delle attrici e delle giovani e suggestive giornaliste americane. Il mio tuffo però si è risolto con il fatto che ho perso le lenti a contatto nell'impatto con l'acqua, essendo un nuotatore di Ostia Fregene, quindi non abituato a tuffi clamorosi. E perdendo le lenti ho un po' brancolato nella piscina, andando a sbattere contro una specie di faraglione che sorgeva al centro della piscina. Il faraglione era Sergio Leone, con gli occhiali, la barba, un costume quasi ascellare e un sigaro, che troneggiava al centro dello specchio d'acqua e che mi ha detto: Leonci, che fai? Me aggiri? E io sono uscito dall'acqua, mi sono scusato e abbiamo parlato con la burbera simpatia che Sergio aveva nei confronti di molti, ma anche fortunatamente e felicemente nei miei confronti. Avevo conosciuto Sergio perché avevo fatto un film interpretato da Giuliano Gemma intitolato California, un western che alcuni benevoli e benefici critici, credo anche Morando Morandini, avevano definito degno del miglior Leone. E questo aveva incuriosito Sergio perché il mio film era un western crepuscolare, una specie di addio al western, perché il film credo che fosse del 78, quindi ormai l'epoca del western all'italiana, del western spaghetti, era finito. E questo era come un lungo, nostalgico addio. Sergio mi aveva voluto conoscere, avevamo parlato e io gli avevo raccontato di un progetto che avevo molto a cuore e che a lui era piaciuto, ma poi travolto da altri e più grandi interessi aveva trascurato. Ed era una storia sui cavalieri medievali ambientata e fatta esattamente come i suoi western. Cioè io sostenevo che l'anno 1000 dell'Europa era come la frontiera americana e quindi gli appestati erano come, diciamo, gli indiani Navajos, per esempio, e i cavalieri erano gli ultimi pistoleri che attraversavano l'Europa. Questo, questo fatto aveva fatto sorridere Sergio e gli era piaciuto. Io apprezzavo molto Sergio Leone perché il suo western ha completamente rivoluzionato l'idea stessa del western. E avevo scritto anche una critica interessante in cui sostenevo che una parte della sua regia fosse ispirata al taglio delle vignette dei fumetti. Infatti i fumetti moltiplicavano l'azione dettagliandola molto e Sergio era come se avesse appreso questa tecnica e quindi la risolvesse all'interno delle scene. Se voi fate caso, in tutti i film di Sergio ci sono degli strettissimi primi piani, addirittura sono diventati la sua cifra di riconoscimento. Tant'è vero che Quentin Tarantino, quando ha girato Le Iene e ancora non era completamente padrone della tecnica cinematografica, urlava "Give me un leone", cioè datemi un primo piano stretto come quello di Leone. E in più io sono nato a Trastevere, esattamente come Sergio, e quindi lui era Leone, io ero Leoni. E diventavo, essendo più giovane, diventavo Leoncino, come spesso mi hanno chiamato molti nel cinema. Un episodio divertente con Sergio era che lui raccontava sempre
che dalla scalinata di Viale Glorioso, cioè il grande viale che sale da Trastevere lungo via Dandolo, arrivando fino al Gianicolo, guardava quello che accadeva al di sotto nella piazza di San Cosimato, una grande piazza mercato che sorge proprio ai piedi della scalinata e che gli sembrava praticamente una cittadina western con tutti i personaggi tipici del western, cioè i vecchietti bizzosi, i venditori ambulanti, i venditori del mercato, i ladri, le prostitute. C'era tutto un giro tremendo di Trastevere del dopoguerra. E lui sosteneva di ammirare questo spettacolo dalla scalinata. E io ogni volta gli dicevo: Sergio, in dialetto romano, perdonatemi il dialetto, te credo che stavi sulla scalinata, perché siccome era uno dei mescaleros che stava sotto, uno degli zozzoni con i pantaloni corti e una bretella sola, un ciccione come te che veniva giù con i pantaloni al ginocchio e i calzini alti, lo facevamo a pezzi. E Sergio, col suo barbone e il suo pancione, rideva di molto divertito e gli piaceva molto questo fatto del leoncino che stava a San Cosimato, anche se in realtà le età non corrispondevano e quindi probabilmente quando lui stava sulla scalinata io ancora non ero nato oppure facevo i primi vagiti. In ogni modo questa cosa era molto divertente e tutto questo discorso che ho fatto è per ricordare un grande del cinema, un maestro assoluto che era completamente padrone della troupe, che conosceva in maniera assoluta il mestiere, che sapeva riconoscere nell'ultimo operaio un uomo e un lavoratore di cinema, ma che era capace anche di tiranneggiare e di cavare dalle sue maestranze e dagli attori ogni possibile espressione e ogni possibile capacità. Questo era il grande Sergio, che è stato innanzitutto un grande aiuto regista. A lui si attribuisce addirittura la corsa delle bighe di Ben-Hur, e che è stato capace anche di dare al cinema un'epicità e una forza che si stava perdendo, e l'ha fatto con le radici italiane, con lo stesso coraggio e con la stessa forza che oggi un altro regista che mi sembra molto interessante, che si chiama Stefano Sollima, italiano, sta cercando di fare. Bene, è proprio questa forza e questo coraggio che apprezzo e che ammiro. E per questa ragione vi prego di vedere i film di Sergio Leone e i prossimi film di Stefano Sollima, perché sono importanti, sono interessanti e hanno svecchiato e svecchieranno il cinema italiano. Grazie.